Mi trovo da solo già, da solo sul letto e va Questa canzone che canto solo stonandola Mi trovo da solo e poi, quello che siamo noi È solo un ricordo che mi lascio indietro Noi siamo The Valentine Io sono Stefano Ingrosso, cantante e chitarista della band Lui è Lorenzo Favale, il nostro bravissimo batterista Nonché anche la mascotte della band perché è più piccolo Poi abbiamo il nostro chitarrista Giacomo One Mi Quarta E qui il fratello di Lorenzo, per Luigi, detto anche Gauze I Valentine sono i Valentine da ormai quasi tre anni Però hanno preso questo nome negli ultimi due o tre mesi Prima ci siibivamo sotto lo pseudonimo di Noname Abbiamo cambiato nome perché volevamo dare un nuovo aspetto al prodotto che avevamo iniziato E quindi abbiamo creduto che Valentine fosse il nome che più ci identificava in questo momento E allora tu girami E allora tu guardami Ti prego puoi baciami Ma tanto non mi basta E allora tu girami E allora tu guardami Ti prego puoi baciami Ma tanto non mi basta Il nostro genere diciamo è pop rock Anche se prima suonavamo alternative Diciamo le influenze sono a livello di musica internazionali Ci ispiriamo naturalmente a band come Muse E ti sei conto Mars Vogliamo puntare dove veramente la gente vuole farci arrivare Dove le persone che ci supportano e ci sostengono vogliono farci arrivare Perché se noi emozioniamo e arriviamo alle persone che ci supportano Bene, questo per noi è già un sogno Finalmente possiamo esibirci con il nostro primo singolo ufficiale Nei palchi di promozione Salentini Quindi se ci giungete la pagina ufficiale di Facebook Ricordo The Valentine Dove veramente noi postiamo la nostra vita Tutte le date di quest'estate saranno poi trasmesse lì sopra Il nostro palco ideale Non lo so, a me basterebbe anche un bel primo maggio a Roma Un bel primo maggio a Roma Mi trovo da solo già Mi trovo da solo e va Questa canzone che canto solo stonandola Mi trovo da solo e poi Quello che siamo noi È solo un ricordo Che mi lascio indietro Che mi lascio indietro Che mi lascio indietro